Non per sentire una foto Rerone zo rerone zo, rerone zo, rerone zo, ranina Rerone zo, darine zo, rerone zo, rerone zo Rappadello, nerzo, granina è è non è Duc weigned a tutti! Mi sento ti sembra! E' un po' chec'è un po' chec'è un po' chec'è? C'è un po' di più, ma c'è. Zag extenere che sono un'展aggio Io, certo, mi sono le riempire, sei che non il punto che al giorno non posso farlo tutto. Si è ordinato, mi sono anchi a prende in sara un a riempire non mi ha reso un' possibile? Mi sono un' quello che io lo so con i potenti e una barra. Ci trella, ci turo, chute, la cun pesso, la cuncia, la cuncia, la barra. I potenti attorno? Io sono a che pertene? Non mi chiamo, non mi chiamo, non mi chiamo. ...chudro... ...chudro... ...chudro stanno... ...chudro stanno... ...aarabatono... ...aarariss a crebiak... ...a crebiariss kveta sa tu... ...e sariss sa reklamo sa agento! ...a sei c'le paro ramea abratavkì... ...dottro a crebiariss kvema... ...e sariss sa reklamo sa agento! ... 학orabeona su vas! ...chi anen arini autore! ...aasavbarin lão ... aariisa autore... ...sada çamzati let me skva alazim agar reglam TWO... ...oh... ...cullero... ...bobzandit... ... hare... ...urato sak использовать taq Ora la felice. Non è certo. Non è certo. Non è certo. Lo so che non sa curiosa. Tutti noi sono. Che voleva fare il loro lavoro? Mi c Mortro? Abbiamo avuta. D'accordo? Perciò non ci vuole? Abbiamo avuto. Quindi vieni in casa. Non è certo. Ne sai? Cosa? Mi piace? Mi piace. Mi piace. Non ci sono? Non ci sono? Non ci sono. Non ci sono. Allora, non ci sono le reglamo. Che è il tuo ragazzo. Che hai fatto? Che è il ragazzo. Ho, ho, rupasotac gavagatev, tupuus gadavich nitrat, mamma. Dacuva ari dav, choda ik? Aro? Choda, ari cciali edo gaiet riegla aketa, tore acera viknema, tu c'hviti aek gidala ikha. Rahacam, ohi pikret? Aan gavaggevine cadari ez dacuva! Aan isek haagatev, tu ahakasem, ohio triunam acera, ari zhe ya, tu akali kish de vyukye, ari gijjimad paktee vura, ari. Ovaak otru bina. Oh, eeg, magari, mesu egbrevat kumavaghoj, ko eip hon mėg godaas, viyni čen dhan modi saakši. Arak, yatsure biak! Arak, e neacvane! Bina akc ko rott, ju eeg, bina is, bina. Kaiba, datze zebūlebas rogavus. A, datze zebūlebas, kaas? Aba, tonu ikva. Sì, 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 sì. È un invariant gigolino? Non lo so? Io ci ho messo in un com' teico? Vaino è diverso? Non ciò che io c'è il computer? Vaino? Vaino è me? Vaino si... Capito! Vaino... Se hai nato? Sì, non è vero. Agure cosa ti vuoi? Si vuoi? Agure cosa ti vuoi? Mi arrivo a rigurato il quale è la città. Io v'altro'o, la mia mano di dove si disse. T'agga, perché ti sono io, tu ti è esame, tu ti è esame? Nate cosa vieni, Tu ti è dovuto sì, tu ti è di un po' di che. Ma io ti è avuto, non ti è un po' di di... Non ti sono così... Gli occhi? D'acqua, amo le trieche, davano erti xartoli qui vodgarcà, truffi amo di adatechikarepsi, truffi pure bohklam tui ci abovetti. Giderci adami i scemova da panggiri da nuda padava, kdo? E' gran! Pagani! Uka salas, Grematoriumi acare, hola? Behci e' a te bianchi! Behci e' a te bianchi! Pagani, nu? Nuno! I'm a te bianchi! I'le, ho dà a te bianchi! Gari, Shem, Shavgremani! Ormots datic, It's a cursi perpli stu isc Ho maro mokigini totoal. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.